Amici smokers, amici fumatori, bentornati nel mio canale. Nel video di oggi vi faccio compagnia con la mia bella e leggera So Wood fumando del Montgomery DGL Peace, ma vi parlerò dei tabacchi HU. L'unboxing annunciata ve l'avevo promesso, l'avevo promesso più a me stesso, che appena avessi avuto l'occasione di mettere le mani sul mercato tedesco dei tabacchi avrei provato gran parte di questa serie. Infatti ne ho presi 12 diversi. Per chi non le conoscesse, HU, un'azienda tedesca, proprietario è un master blender Hans Wiedemann, me lo sono scritto perché non ce l'avrei mai fatta. Da più di 40 anni fa i tabacchi, ha iniziato anche amatorialmente per il suo club, per i suoi amici, fino a arrivare nel 2011 a regolarizzare la sua impresa. In realtà non ha una manifattura vera propria, ossia si appoggia ad altre aziende come la Coop Tobaccos o la Tan Tabacco, seguendo la filiera dall'inizio alla fine con le sue ricette e facendo uscire fuori i suoi prodotti. Questi hanno una risonanza con dei feedback positivi, vengono considerati come dei buoni tutto il giorno e alcuni piacciono anche tanto. Però se vi piace qualcuno, mi raccomando, ditemelo, scrivetemelo nei commenti e mi aiuterete anche ad aprire la prima latta. Se non l'avete ancora fatto, mi raccomando, iscrivetevi al canale, a voi non costerà niente, a me aiuterà a crescere. Iniziamo subito dal primo, sono quasi tutti naturali, c'è un paio di latagiosi e anche un'altra sorpresina che lascio per la fine, ma iniziamo con la linea africana, quella che perlomeno per me è stata più blasonata, più conosciuta, con Indaba, che in Zulu significa una riunione importante volta anche a prendere delle decisioni. Virginia Kentucky Dark Fired Kentucky, semplice, se lo conoscete fatemi sapere. Altro, sempre continuiamo, ce n'ho 5 della linea africana. Niala, eccolo qua. Il significato di Niala è antilope, un bellissimo animale. Red Virginia, Havana, foglie di Havana cubano, Barley, Peric e Brasile, foglie di Brasile, credo sigaro, sempre quando dice Brasile. Poi Maniara, che sarebbe un lago della Tasmania, base fa Barley, Fire Cured Kentucky, Virginia, orientali, Peric, ci sono anche foglie di Brasile, Latakia, qui c'è un po' di Latakia scritto piccolino, penso che sia così il significato, perché ci sono i nomi in giganti e quelli più piccolini, quasi non ci vedo. Andiamo avanti. Khartoum, come sarà la vera pronuncia chi lo sa, ma di certo non è la mia, la capitale del Sudan. Latagioso, Latakia principale, base Virginia, Havana, Peric, Kentucky, Black Cavendish. Fatemi sapere se conoscete Makua, questa deve essere una località, non me lo ricordo bene, comunque sia Barley, Virginia e Peric. Poi non ho capito dalle schede, alcune dicono cacao e cioccolato e altre no. Se lo sapete, se l'avete provato, poi li apriremo insieme. Poi c'è un'altra serie che in realtà è quella che mi è stata segnalata come tabacchi più buoni, due puff in compagnia, che è questa qua, Original Warhouse Blend, no? Questo è Virginia Barley, Peric e Black Cavendish, il Nashville County. Poi questo pure mi hanno segnalato che è buono, White Horse, Virginia, Kentucky, Peric, Habano. Andiamo avanti, sempre Original Warhouse Blend, Louisiana Broken, anche di questo me ne hanno parlato. Composizione Virginia, Kentucky, Peric. Directo Cut, l'ultimo della serie che ho preso io,
abbiamo Virginia Barley Perique Kentucky. Questa serie qui sono tutti naturaloni. Ne ho presi, ne rimangono 3, questi le serie un po' sconosciute, sono andato un po' a caso. Abbiamo il Ausdem Crater Plug, si sente, sono 100 grammi, una mattonella di 100 grammi di plug, Kentucky, Perique e Virginia, un naturale. Quello più curioso lo lascio alla fine. Geman Flake, Virginia Perique, Geman Flake, lo conoscete, mi raccomando, per me questi totale sorpresa mai presi. L'ultimo è il The Bullet. Io sinceramente questo l'ho preso, mi sono sbagliato perché hanno aromatizzato, ma alla fine sti cavoli, vediamo, mi sono sbagliato perché avevo letto solo i tabacchi base dalla scheda, ma poi c'è anche tanto altro. Insomma, questo è un Virginia Perique come tabacchi, ma c'è anche Cigar Leaf Brasile e cubano, mi sembra. Ma sull'aromatizzazione abbiamo frutta, agrumi, muschio e spezie, quindi chi più ne ha più ne metta. Io in realtà ne avevo già provato uno, una ventina di grammi, lo Zulu, e devo confermare quello che mi avevano detto, che è una buona English Mist, bella grassosa, ancora me la ricordo. Ne ho preso un altro, una latta da 50 grammi che ce l'ho recensita, vi lascio il link nella descrizione. Il Nightwall, buonissima, un po' più costosa delle altre, ma ce li valeva tutti quanti. Il consiglio sempre è, se riuscite in qualsiasi modo, anche parzialmente, a farvi rimediare qualcosa dall'estero, di provare tutto, perché è molto più ampio, più vasto il mercato dei tabacchi. Siamo di mattina, quindi sono con il tè, mi dovete perdonare, ma è occasione anche per farvi vedere la fantastica tazza dell'Unofficial Pipe Club di Roma. Salute. Club nel quale ci stiamo veramente divertendo con i nostri incontri, e siete tutti invitati appena potete, ci vedete sui social. Comunque, anche per oggi è tutto, ci vediamo presto, ha sido un verdadero placer, hasta la prossima amigos smokers. Se il video ti è piaciuto lasciami un bel like, se ti va visita le playlist del canale, ciao!